2010 è la sesta annata di produzione del Fortuni. Abbiamo iniziato con il 2004 in modo quasi pionieristico, anche se eravamo già guidati dal nostro agronomo ed enologo Andrea Paoletti, che non ci ha fatto mai fare un errore, però abbiamo cominciato a sperimentare un lavoro su un vitigno così difficile come il Pinot Nero, cercando di capire cosa poteva dare il nostro terroir. Nel 2006 abbiamo cominciato a introdurre tecniche sempre più raffinate, abbiamo acquistato nastri di selezione in modo da portare nei tini solo uva perfetta, abbiamo acquistato in Borgogna dei tini di troncoconici aperti in legno che ci hanno permesso di eliminare completamente i rimontaggi che spesso tendono anche a sfibrare la struttura del vino e quindi abbiamo cominciato a fare solo follature. La vigna ha approfondito le proprie radici, è cresciuta insieme a noi e quindi otteniamo effettivamente risultati sempre più confortanti. Devo dire che il 2010 è stata anche un'ottima annata per il Pinot Nero, perché è stata un'annata fresca, un po' in controtendenza con questo grandissimo calore estivo che spesso porta i vini a gradazioni troppo elevate per il Pinot Nero. Questo vino ha fatto 21 giorni di fermentazione nei tini aperti e 12 mesi di barrique. Negli ultimi anni abbiamo adottato anche un'ulteriore nuova tecnica per a eliminare completamente la filtrazione in fase di imbottigliamento. Dopo la barrique li facciamo fare 6 mesi nei tini di cemento e grazie al freddo dell'inverno il vino deposita e si ripulisce e non ha bisogno di nessuna filtrazione. Abbiamo sperimentato negli anni vini filtrati e vini non filtrati e l'evoluzione è completamente diversa, a vantaggio naturalmente del vino non filtrato. Un'annata fresca, appunto, dicevo, che ha dato un vino abbastanza scarico di colore, profumato, minerale, adattissimo agli abbinamenti sia con carni bianche, pollame, piccione, agnello, che anche con pesce cucinato in maniera un po' più elaborata, non certo con la soglia del piatto, ma adattissimo anche ai piatti di pesce, e un vino che va bevuto fresco. Fresco vuol dire ai 16-17 gradi rispetto ai 20 gradi dei vini